Leggerò questi versi che Eraldo Lus in collaborazione con i nostri concittadini ha voluto imprimere sulla targa di questo banco e sono anche questi importanti. Dice così, è vuoto il mio banco, un vuoto greve che un vento smarrito invoca in vano un nome. Lieve si posa tra la bruma e la neve la cenere della mia giovinezza. Un vuoto che ha bisogno di un nome. Grazie.